Durante la mia lotta contro i flutti, nel buio immenso di questo mare che ormai quasi travolge ogni mia forza, mi concentro. Tra una bracciata e l'altra, piangendo, sputando, sudando, adesso scopro che anche immerso dentro l'acqua il corpo suda per sfuggire a quella spinta impetuosa che lo stava trascinando verso morte certa. Ormai solo poche decine di metri lo separavano dal suo definitivo e violento tracollo. E intimamente, come un mantra, ripeteva: no, non è vero, no, no, cosa vuol dire, no, non è per niente logico, davvero, no, non è vero, no, che proprio adesso sia arrivato il tempo per me di completare il mio soggiorno, no, non è vero, no. È un senso di impotenza, solitudine, ecco. La solitudine, che per lo più dilania e squarta i cuori. Adesso diventava la ragione per trovare, per scovare dentro di sé un ultimo accenno di forza, mentre lo stremo non sembrava avere modo di dar luogo a nessuna speranza o vigore ulteriore, e soprattutto ancora vita. Devo sforzarmi di pensare per adattare il racconto fluviale a questa circostanza dal modo più vasta e insidiosa, non fosse altro che per ragioni di quantità circa i volumi d'acqua che adesso congiurano nel mio definitivo affogamento, che è il mare. Il mare immenso, il mare aperto, il mare spalancato in cui mi trovo. Beh, in fondo il mare è solo un fiume, un po' più largo.